Il nome del popolo italiano, la Corte, visti gli articoli 572, 582, 610, 628 e 630 del Codice Penale, dichiara gli imputati colpevoli dei reati loro ascritti e li condanna alle seguenti pene. Soleri Fabrizio, anni 15, Buffoni Lugero, anni 8, Fabiani Lucio, anni 8, Marconi Fabio, anni 8. Sabatini Claudio, anni 8 di reclusione, da scontare in un manicomio fidiziario, essendogli stata riconosciuta la serie infermità mentale. Grazie. Grazie. Amati Federino, assolto per l'insufficienza di prove. Hai capito Ricordi? Mi ha reso bene uno sbraio con faccia. Sempre vent'anni per già me lo vedeva. De Angelis Mario, assolto per l'insufficienza di prove. Grazie. I suddetti imputati vengono inoltre assolti dal reato di associazione per delinquere previsto dall'articolo 416 del Codice Penale. Lugiezza tolta. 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 ti aspetta che sei uscito uno passa davanti alle mie spalle capo, capo, buona che so io fuori c'è stata una macchina che ti aspetta capo, pensare a sbagliare ma siete scorti a zio? si oh, oh, die qualcosa die qualcosa che si io devo dare una volta die qualcosa oh, a merda die qualcosa die che so io oh, a merda oh, a merda oh, a merda shout, shout let it all out these are the things I can do without come on I'm talking to you come on when you're talking to you come on if I could change your mind I'd really love to bring your heart I'd really love to bring your heart I'd really love to bring your heart let it all out breathe your mind there's all the things I can do without I'd really love to bring your heart I'm talking to you come on come on come on shine, shine what's up what's up my friend what's up let's go let's go let's go Voi lo so che stai a pensare Guarda che tomba di merda che hanno fatto a reddero E' sto mondo che era merda C'è sta più rispetto Un tempo mettevano i fiori veri Oggi appirciano un lumino Due fiori finti e tanti saluti Tanto a lui le cambia poco A lui si Ma i pischelli che vanno per tomba Mondo che si piano i fiori Te ripendessi all'entrata Ma ti ricordi i soldi che stavamo così? Io mi ricordo sì Però soprattutto mi ricordo le borsettate di quella vecchia Ma chi la vedo? Quella che stava a rivenne i fiori Rubati sulla tomba del poro marito Ma sa quanto me ne avevo A pischelli magari non c'era una famiglia E giù che borsettate Alibane Dimmi una cosa Ma che si prova quando arriva il momento? E' quando ce lo sai che ti cambia? Niente La curiosità di meno Allora? Allora aspetta E tra poco scopri da solo C'è un cazzo da fare Ma nulla nasce troia Che scemo ti sei offesa Perdonami Che brutto un crucio Zoccola e permalur Ehi Ma attenti in tuo cazzo sta C'aveva la fa Però ti manda questi Oh Sono tutti ici Che cazzo hai fatto? Oh Che cazzo hai fatto? Oh Se tu ti sta bene Va a tardarmi E lui che l'ha deciso Perché? Non hanno questi i patti Se li sei ripannato cazzo E poi ha detto pure Che non fai tante storie Che mo ti fa scopare Dopo senza problemi No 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 Buongiorno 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.